Buongiorno, mi svegliate, mi svegliati. Oggi ero quasi tentato di fare una pausa, anche perché il sabato di solito dovrebbe essere un giorno di riposo. Sono stato sfidato da una ragazza simpatica, Marta, diciamo subito Marta del Basport, a interpretare una canzone dei Depeche Mode. I Depeche Mode sono un gruppo molto popolare, tra i giovani, anche se non tra i meno giovani, diciamo i giovani di una volta. Io direi un gruppo anche un po' di chiesa, nel senso che qualcuno potrebbe dire che molti testi dei Depeche Mode sono ispirati anche dalle sacre scritture. E quindi io, siccome qualcuno non mi si sfida, io non riesco a contenermi, allora ho accettato la sfida. Quindi vi propongo una delle canzoni forse più di chiesa dei Depeche Mode, Condemnation. Spero che vi piaccia. Buon ascolto. Condemnation Liere Lies Hand me my sentence I show no repentence And suffer with pride If we're honesty you won't apologize, I don't sympathize If we're kindness you substitute bladders, please open your eyes Condemnation, why? I, because my duty was always to beauty and that was my cry, fililation I, to know I can trust is fix of injustice time after time If you see purity as immaturity, well it's no surprise If we're kindness you substitute bladders, please open your eyes Buon sabato a tutti e a tutte soprattutto